Tutto pronto? Partiti. Leggero controtempo, il Railco Iberica. Primi metri di gara, la corda Duquesnard all'esterno, Oro di Cuba. Quindi Sangrita, Ischia Porto ed il numero 3 di Dream of Night. All'attacco della prima piegata, in vantaggio troviamo Oro di Cuba in giubba gialla, in seconda posizione si mantiene con i quarti blu e rossi. Sangrita con in terza posizione alla corda, troviamo Duquesnard in giubba lilla. In quarta posizione Ischia Porto in giubba nera con le stelle viola. Con in quinta posizione Railco Iberica in giubba nera e V gialla. A chiudere troviamo Dream of Night in giubba blu e azzurra. Quando si va a completare la piegata di fondo in vantaggio sempre Oro di Cuba in seconda posizione ad accompagnare il battistrada c'è Sangrita con a fare da spettatrice in terza posizione Duquesnard. Per vie interne galoppa Ischia Porto per vie larghe Dream of Night a chiudere il Railco Iberica. A un giro esatto dalla fine e in vantaggio troviamo Oro di Cuba. In seconda posizione si mantiene Sangrita con in terza posizione per vie interne, guadagna Ischia Porto, quindi Duquesnard, Railco Iberica e Dream of Night. I sei concorrenti raggruppati in sei lunghezze, con in vantaggio troviamo il numero uno di Oro di Cuba all'esterno, signori, si presenta Sangrita, quindi Duquesnard, Ischia Porto e Dream of Night, questo quartetto che si gioca la vittoria con sull'ultima curva troviamo Sangrita che ha aperto i rubinetti nei confronti di Duquesnard, quindi Ischia Porto e Dream of Night sull'ultima curva. C'è cioè in vantaggio Sangrita con all'esterno Duquesnard, i due che si staccano in lotta con un bellissimo match, Sangrita la corda all'esterno Duquesnard, Sangrita per via interna, all'esterno Duquesnard che sta scattando, Duquesnard per via esterna all'interno, Sangrita, Duquesnard in piena spinta nei confronti di Sangrita e Ischia Porto, Duquesnard, il chicken fatrice nei confronti di Sangrita e Ischia Porto. 1, 2, 3, batte tre colpi Antonio Polli qui all'Ippodromo Martini di Coridonia, la hat-trick è servita in sella Duquesnard, 3-0-8 la quota al totalizzatore nazionale, riappezziamo gli ultimi 100 metri di gara per l'allungo di Duquesnard, in sella Antonio Polli che fa trisse, il trisse anche per Valeriano Maroni, i colori del signor Elio Verdicchio. Per la seconda posizione è il numero 5 di Sangrita che respinge il numero 4 di Ischia Porto. 2-5-4, l'ordine numerico ed ufficioso per questa quinta corsa in programma. Vince Duquesnard in sella Antonio Polli.